Amici di Sportisili, buon pomeriggio e sulle note di Urlando contro il cielo di Ligabue vi presentiamo questo big match della 24esima giornata di eccellenza che vede scendere in campo Misilmeri e San Giorgio Piana. Queste le due formazioni che questo pomeriggio si scontreranno 2 marzo 2025 per una partita che, e sì è vero, ci sono 3 punti in palio, ma non ci sono soltanto 3 punti in palio. Oggi forse i cosiddetti 6 punti, perché? Perché questo è uno scontro diretto. Le due formazioni si trovano di fatti partendo dai padroni di casa, facciamo chiaramente gli onori di casa, con il Misilmeri quinto posto, San Giorgio Piana invece quarto posto. E anche un derby in casa Sportisili, perché sono due squadre che sono rappresentate, hanno la partnership appunto per ogni partita interna ed esterna proprio con questa redazione. E qui un saluto infatti dal vostro Marco Genduso che vi presenterà questo importantissimo scontro. Dicevamo una partita che non soltanto vale 3 punti ma i cosiddetti 6 punti. Dicevamo quinto posto Misilmeri, quarto posto San Giorgio Piana, insomma 38 punti contro 39. Sono due formazioni che praticamente, anzi senza praticamente, si levano appena un punto, una posizione, un punto. C'è sempre quell'uno che va a differenziare queste due squadre. Tenuta biancorossa per il Don Carlo Misilmeri, che già vediamo davanti all'entrata per poter fare l'ingresso in campo, con Mister Napoli che invece è già in panchina, sistemato, sta passeggiando in questo momento e credo che avrà anche un po' di ansia per questa partita, perché sa quanto è importante. Lui che settimana scorsa ha detto comunque che questa sia una partita molto importante, ma lui le guarda tutte come se fossero le stesse. Però non può essere mai una partita come le altre, perché adesso si affrontano quinta contro quarta e di conseguenza c'è qualcosa da fare in più. Quel qualcosa da fare in più lo vuole fare anche chiaramente il San Giorgio Piana, che è una formazione neopromossa in questo campionato, ma che sta facendo veramente molto, molto, molto bene. E quindi insomma il quarto posto con Mister Chinnici non può che essere un grande risultato, ma si cerca di fare qualcosina in più. È vero lo Sciacca che al momento è terza in classifica, quindi tenendo un po' fuori dai giochi quelle due lì davanti, ovvero Gela e Athletic Club Palermo, che sembrano praticamente impossibili da prendere. Vediamo invece lo Sciacca con 46 punti, che invece potrebbe essere anche prendibile, nonostante i punti di differenza con il San Giorgio Piana siano di 7, 8 addirittura invece per il Misilmeri. Ma nel frattempo, con l'inno classico del Don Carlo Misilmeri, noi vediamo anche l'ingresso dei 22 calciatori che oggi ci regaleranno questo match incredibile. Vediamo qui l'ingresso con Sessai tra i pali contro Andrea Di Salvo, portiere molto giovane Di Salvo. Sessai invece è un esperto di questa categoria. Fascia alle braccio per Fabio Gaglio, classe 1990. Dall'altro lato invece il capitano è Stefano Cerniglia, che nello scorso match anche sbagliato un calcio di rigore. Intanto vi mostriamo come sempre lo scoreboard e anche il risultato. Poi chiaramente, come diciamo sempre, il tempo inizierà a scorrere all'istante in cui ci sarà il primo pallone toccato. Presentiamo anche però i 3 arbitri, ovvero il signore Carlo Anelli, poi il signore Pietro Fardella e Domenico Cono, tutti e 3 di Palermo per questa importantissima sfida. Continuiamo con i nostri dati, perché ne vale la pena andarli anche a informare tutti coloro che ci state seguendo, e siamo sicuri che sarete tantissimi, perché sono 36 i gol fatti del Misilmeri, 21 subiti, terzo miglior attacco, quinta migliore difesa. Insomma, l'attacco è un po' quello che fa la differenza per Mister Napoli. D'altronde invece il San Giorgio Piana ha realizzato 30 gol, quindi 6 in meno rispetto al Misilmeri, però anche 2 in meno, e quindi questo è un po' il fattore del San Giorgio Piana, una squadra che comunque tende a subire molto molto poco, ed è una grande giocata questa, perché quando riesce a chiudere gli attacchi avversari basta fare un gol in più. Insomma, le partite le vince, anche 1-0 va bene così, direbbe qualcuno cortomuso, però insomma sono sempre 3 punti questi. Intanto vediamo il San Giorgio Piana che dovrebbe battere, quindi avere il primo possesso, invece perché si allontana, c'è Torres, no, c'è Manfred sul pallone, dunque sarà il Misilmeri a battere. Sul fischio del signor Anelli, la sezione di Palermo, dicevamo. Ora vediamo anche un attimino contezza degli schieramenti, perché sicuramente Mister Napoli va con un classico, più che classico 3-5-2, con Di Salvo tra i pali, poi Aiello, Costantino e Capozucchi a formare la linea difensiva, Cerniglia
Sanna Sardo ancora preferita a Romano e Cerniglia e Mendola, chiedo scusa, a centrocampo con Messina a destra, a sinistra invece Pellegrino, lì davanti Manfred e Gueye. Dall'altro lato invece dovrebbe essere un modulo a specchio per il San Giorgio Piana. Tendiamo il fischio, però vi diamo anche contezza delle formazioni, anche degli ospiti, e inizia il match con il primo tocco di palla del Misil Mere a cercare subito la testa di Pellegrino che abbatte praticamente un avversario. Dicevamo, se sai tra i pali, vediamo poi Gladiandulli, che è uno dei difensori per rendimento migliori di questo campionato, non chiaramente soltanto del San Giorgio Piana, ma ci riferiamo un po' a tutta la stagione, quindi tutte le squadre, quindi del campionato. Vediamo invece Scalisi che si è appena alzato, gira come fluidificante destro in questa linea a 3, lui sarà il quinto di centrocampo sulla destra. Sulla fascia sinistra invece vediamo con la mia numero 7 Antonio Panebianco, tanto con l'esterno a cercare Maltese, fa subito un grande lavoro contro Aiello. Questo è uno scontro che probabilmente vedremo. Dicevamo Gaio come centrale di difesa, poi a sinistra abbiamo Duli, in mezzo al campo c'è il solito Corso invece che a girare lì, Tricoli invece abbiamo detto a destra, invece Acquaviva dovrebbe essere la mezzala di inserimento, lì davanti invece i dubbi sono pochi perché ci sono Torres e Maltese con Pace che leggermente gioca più indietro, quindi in realtà è un 3-5-2, ma poi potrebbe diventare un 3-4-1-2. Acquaviva fa un 1-2 con Scalisi che allontana, poi mette giù Corso, palla che passa l'anticipo parte di Messina, qui fa una buona diagonale, poi lo stacco di Sanna Sardo, dicevamo preferito ancora una volta a Romano, lui che è stato sicuramente uno dei migliori in campo negli ultimi match, un grande gol contro il Cefalù, continuando la sua striscia positiva proprio in termini realizzativi contro quella determinata squadra, però adesso 2 panchine consecutive in campionato, insomma dentro casa, non è un qualcosa che forse ci aspettavamo, perché Romano è un grande giocatore. Palla in verticale di Cerniglia, stavolta sbagliata perché se sai la blocca, e qui che infatti si mette le mani tra i capelli perché avrebbe voluto sfruttarla meglio questa palla, l'avrebbe voluta forse tra i piedi. Nel frattempo qui Acquaviva lascia scorrere il pallone, sarà quindi rimessa con le mani, con Tricoli che non rischia nulla, torna dietro dal compagno Gaio, palla centrale, Corso sempre molto elegante, palla al piede Duli, palla in verticale sbagliata perché è regalata da Aiello, poi Cerniglia si libera del pallone, Messina cerca un pallone alto, qui un po' si complica la vita in realtà San Giorgio Piana, palla che viene allontanata comunque, poi Costantino con la coscia addirittura, dicevamo un po' si era complicato la vita in questo caso il San Giorgio Piana, poi con Gaio che ha preferito piuttosto spazzare più lontano che potesse in modo tale da non dare problemi. Corso sbaglia anche Aiello che infatti qua anche le urla di Capozzucchi che dice a Messina, dice parla di più perché qui questa palla l'hai praticamente non hai aiutato il tuo compagno e ha creato un'occasione per San Giorgio Piana che qui guadagna invece un calcio di punizione importante perché dato giù dovrebbe essere Torres, anzi no Maltese, scusa no, è Torres, proprio Torres dato giù e quindi calcio di punizione. Nel frattempo inizia anche un po' a piovere e dunque ormai è una costante di ogni partita del Don Carlo Misilmeri perché nelle ultime gare interne praticamente ha sempre piovuto. Oggi però quantomeno non c'è il sole che dà un po' di fastidio nella visibilità della partita. Questa è sicuramente una grande notizia. Noi ringraziamo chiaramente il tempo da questo punto di vista. Scherzi a parte, si torna quindi in campo con un calcio di punizione. C'è Pace sul punto di battuta, ma attenzione anche ad Antonio Panebianco che potrebbe essere una soluzione interessante, ma dalla prossemica credo che Pace andrà. Poi signor Aneli dice qualcosa. Insomma, dopo i primi 4 minuti già vediamo due squadre che non vogliono lasciare nulla al caso, come si suol dire. Braccio alzato per Pace
Costantino sta parlando con i compagni, vediamo se poi ci andrà verso la porta. È uno schema per un passaggio in verticale su pane bianco. Qua ci aveva provato Maltese con questa palla sulla verticale, uno schema però forse non riuscitissimo. San Giorgio Piana dicevamo che è una delle squadre migliori di questo campionato, non lo dice soltanto la classifica, lo dice anche il gioco. Bisogna anche considerare sempre che è una formazione neopromossa dal campionato di promozione, e comunque da neopromossa fare un campionato così in eccellenza non è facile, però insomma la potenza del presidente Troca ha fatto veramente tanto bene, scegliendo anche un mister come Chinnici, dando continuità chiaramente dall'anno precedente, dando nelle mani proprio del tecnico carta bianca dal punto di vista del gioco, 3-5-2 come vuole lui, giovani interessanti, ad esempio Duli che è un classe 2003, ma in realtà un giocatore che sembra un veterano in questa categoria. Poi due attaccanti come Torres, Maltese, c'è anche Pace chiaramente che gioca dietro le punte, insieme magari ai più esperti come Gaio e Corso, che chiaramente fanno un po' la spia dorsale di questa formazione. Al Toto invece il Misilmeri, che ha fatto anche qui un buon campionato, qualche punto forse perso per strada in maniera un po' ingenua potremmo dire, però comunque sempre con delle grandi prestazioni. Qui lotta, nel frattempo va giù Scalisi, travolto ancora. Lo aveva aiutato anche Tricoli, che gioca come terzo di difesa, come braccetto di destra, perché il braccetto di sinistra è Duli, dicevamo, e invece centrale Gaio. Sarà quindi calcio di punizione con Lamin Sesai che andrà a battere, tutta corta Gaio. Cerniglia con il petto sbaglia perché ruba il pallone molto bene Maltese, si autolancia, Maltese va sul mancino, potrebbe calciare, vediamo, è un po' chiuso, va giù, calcio di punizione che non verrà avvisato. Poi Pace ancora, taglio alle spalle della difesa con Pane Bianco che mette dentro, la palla rimane lì e poi Capozzucchi mette una pezza gigantesca quanto una casa perché spazza il pallone. Gaio invece con il petto è attentissimo, ma è una gran bella partita. Stiamo vedendo un San Giorgio Piana che, piuttosto che magari difendersi e fare giocare un po' il Misilmeri, ha deciso di attaccarlo fin dall'inizio, e credo di poter dire che sia stata anche la scelta corretta, la più corretta che il mister Chinnici potesse decidere di fare, perché il Misilmeri è una squadra molto offensiva. Mister Napoli lo conosciamo tanto bene, e forse per metterlo in difficoltà devi fare lo stesso gioco, ovvero attaccarlo, pressarlo in alto, e al momento il San Giorgio Piana lo sta facendo benissimo. 0-0 comunque il risultato dopo 7 minuti, ma una gara molto divertente. Pace, spalle alla porta, libera il compagno, adesso Corso, cerca un esterno, Costantino in testa allontana come può, Manfred, trattenuta forse di Tricoli, ma si continua. Messina si gira perché aveva visto la pressione di Pane Bianco, poi Cerniglia, palla lunga con Duli che qui lascia Sesai, anche chiamato a gran voce dal portiere dicendo Duli lasciala, e lui infatti fa proprio questo, preferisce lasciarla al portiere. Gaio, palla precisa per Gladian Duli. Dopo il tocco di Corso, la porta in avanti il numero 8, esperto. Aiello, lascia lì il pallone, Cerniglia, allarga verso Mendola. Lui che ha deciso l'ultimo match contro il Castellammare, contro il Castellammare, 1-0 il risultato. Una partita dominata dal Misilmeri, ma anche con due rigori sbagliati, uno di Cerniglia, l'altro di Manfred. Tante occasioni, forse troppe, infatti dicevamo questo a Mister Napoli durante l'intervista post match, un po' troppe occasioni sprecate. Lui era comunque contento della prestazione, e credo che alla fine la cosa più importante siano i 3 punti che il Misilmeri comunque ha conquistato. E proprio Mendola è stato lui a trovare il gol per battere Di Paola, che ha respinto un rigore dei 2 calciati dai padroni di casa. Tra l'altro anche la seconda partita consecutiva tra le mura amiche delle Misilmeri. Sannasardo liberato con il destro, apre dalle parti di qui che fa un aggancio meraviglioso. Gaye punta la difesa, Gaye vuole rientrare, vediamo, va sul fondo sinistro, cross dentro, allontana invece Gaio come poi Acquaviva si impegna per non fare terminare la palla fuori, ma non ci riesce, e dunque rimessa laterale.
Andrà Pellegrino a battere con le mani. Ci aspettiamo infatti una rimessa lunga. Che si muove dentro l'area di rigore e vuole questa palla. Però anche marcato da Scalisi. Non lo vuole fare girare lo stesso giovane numero 2. Scarica la palla dietro, ma va fuori. E dunque ancora rimessa per Don Carlo Misilmeri, che si sta cercando di riversare un po' in attacco. Sale Costantino dentro l'area di rigore. Scende invece Aiello a fare compagnia a Capozzucchi. Pellegrino cerca le torri, palla che passa e poi fallo in attacco di Gueye, che si rammenta, dice: cosa ho fatto? Era molto vicino il signore Carlanele e dice: e fallo. E dunque calcio di punizione per il San Giorgio Piana, che batte immediatamente con Sesai dopo l'appoggio di Gaio. Ancora Sesai e nuovamente il capitano del San Giorgio Piana. Palla lunga, forse un po' troppo, dittamente dalle parti di Salvo, che non perde tempo. Aiello, Cerniglia. L'anticipo netto da parte di Mendola. Bella palla in verticale su Gueye, che può calciare. Gueye le finte. Gueye ancora. Gueye! E poi sulla linea. Si chiede il gol, ma la palla non è entrata per il direttore di gara. Si continua ancora con il pallone in verticale. Poi conclusione di Pellegrino. Niente da fare, si rimane sullo 0-0. Ma questa è stata una grande occasione con Gueye, che prima salta l'uomo nettamente, poi calcia e sulla linea la palla viene salvata. Incredibile. Si chiedeva che la palla fosse dentro, ma non è, per la terna arbitrale che dice tutto ok, si deve continuare. Insomma, è una gara molto molto divertente, ma ve l'avevamo detto. Va Pellegrino a battere il calcio d'angolo con il suo sinistro, una battuta ad uscire. Intanto l'editore di gara parla con Costantino, marcato da Gaio, una sfida non tra capitani, perché Costantino non la fascia al braccio, però insomma tra difensori che di partite in categoria ne hanno tante. Costantino addirittura primavera del Palermo. Sarà calcio d'angolo, batte Pellegrino, poi salta in testa Gaio, che però non dovrebbe averla toccata. E infatti è rimessa per il San Giorgio Piana. Un buon inizio da parte delle due formazioni, con forse i primi minuti maggiormente gli ospiti. Adesso invece i padroni di casa stanno piano piano uscendo dal guscio. Se sai, la pressione alta di Sannasardo qui. Poi Capozzucchi in anticipo, sbaglia il retropassaggio perché prende in pieno Torres, che era lì pronto a dargli fastidio. Palla però è stata soltanto toccata dall'argentino, che poi non ha comunque preso il possesso. Sarà quindi rimessa con le mani. Capozzucchi, rimessa che termina però tra i piedi di Gaio. Ma centrale, Corso. Duli. Corso. Finta, molto bene. Esterno, Gaio e nuovamente Duli. Pace vuole illuminare il campo. Subisce fallo sul rientro di Sannasardo, falloso. Il funambolo con la maglia numero 10 si guadagna questo calcio di punizione. Questo potrebbe essere importante, perché su questi calci piazzati si potrebbe anche decidere la partita. Lo sanno entrambe le formazioni, lo sanno mister Chinnici e mister Napoli. Sistema il pallone Pace. Alza due braccia il 10. Va sul secondo palo, allunga Costantino, poi Acquaviva con Gueye. Un po' sbracciano i due, ma Gueye la meglio perché ha uno scatto, quasi un razzo, e poi va giù, e qui giallo. Cartellino giallo per Duli, che l'ha dovuto buttare giù perché Gueye oggi sembra veramente tanto in forma.
anche nelle scorse partite chiaramente ha sempre giocato molto bene, ma oggi sembra avere quasi una marcia in più. Chissà che non senta particolarmente la partita, visto anche la classifica. Come dicevamo, si affrontano la quinta e la quarta della classe e dunque soltanto un punto a superarli, e una vittoria delle due squadre potrebbe veramente significare tantissimo, perché per il San Giorgio Piana vincere significherebbe allontanare, non dico definitivamente, ma mettere veramente una grossa ipoteca sul quarto posto. Dall'altro lato invece il Misilmeri andrebbe a credere ancora di più nel quarto posto, perché significherebbe sorpassare il San Giorgio Piana. Ricordiamo 38 e 39 punti, andrà a 41 e quindi sorpassare i 2 punti sarebbe una grande notizia per Mister Napoli, ma mancano ancora tante partite. Un pareggio invece andrebbe a muovere leggermente la classifica, ma non per le due formazioni, perché si virebbe sempre questa fisionomia. Va Pellegrino che cerca la porta e la sblocca Pellegrino, una magia con il sinistro, e fa 1-0 dopo 16 minuti, l'esultanza con i compagni in panchina, e poi va sotto la curva del Don Carlo Misilmeri e credo fosse un bacio alla fidanzata, probabilmente. 1-0, che gol di Pellegrino! Il vantaggio per il Don Carlo Misilmeri con la prodezza di Riccardo Pellegrino, che con il sinistro è stato perfetto, l'ha messa lì dove, se sai, non avrebbe potuto fare praticamente nulla. È sconsolato tantissimo Glediandoli, ma in quel caso non poteva aspettarsi altro, che gli era lanciato in porta, lo doveva stendere lì. La punizione poi è arrivata, ma è stata sicuramente una magia da parte dell'avversario, quindi non diamo molte colpe alle centrale Doli, perché qui ha fatto probabilmente la scelta giusta: fare fallo, spendersi un cartellino seppur nei primi minuti per fermare Gueye, che era veramente lanciato in velocità, e quando parte in velocità è dura fermarlo. Poi la punizione è un po' un terno all'otto, insomma si può segnare per come si può sbagliare, in questo caso Pellegrino l'ha fatta, e quindi insomma Duli, che è tanto sconsolato, credo che non debba darsi troppe colpe, perché è stato un gol incredibile del suo avversario. Duli, corso, apre bene dalle parti del compagno, poi Aiello in anticipo mette giù il pallone, Capozzucchi, pressione alta di Torres, che sappiamo essere un attaccante sia bravo sotto porta, perché i gol li fa, ma anche un attaccante che è molto bravo sulla fase di pressione, sulla prima pressione ai difensori, anche come raccordo, perché è un giocatore che tende a collegare centrocampo e attacco, venendo anche fuori dall'area di rigore. Intanto Mendola è veloce, ma Corso lo insegue anche lui molto rapido, col tacco rientra Mendola, bella giocata, finta di corpo, Mendola in mezzo a due, che giocata, poi riesce ad appoggiarsi, Manfred fa buon lavoro, Manfred ancora col sinistro potrebbe calciare, lo fa Manfred, Sesai blocca, va lunghissimo Sesai, Torres mette una palla complicatissima e guadagna anche un calcio di punizione. Poi si continua a giocare con Pellegrino e Torres dice qualcosa al direttore di gara, forse voleva che fischiasse prima, ma in realtà quando ha messo la palla giù il direttore di gara ha subito fischiato, quindi insomma prima di così era un po' complicato fare. Ed è quindi calcio di punizione per il San Giorgio Piana, che si spinge in avanti nel tentativo di recuperare questa partita. Ricordiamo 1-0, ma ci sono ancora tantissimi minuti, insomma sono passati 20, si gioca nei 90 minuti, dunque 70 minuti, facendo una semplicissima operazione matematica, e c'è veramente tanto ancora da raccontare. Noi saremo qui a farlo. Calcio di punizione, battuto sul secondo palo Costantino, che sta preciso ad allontanare, poi Torres mette ancora dentro, allontana Mendola, Gueye potrebbe ripartire come in precedenza, vediamo se la sua velocità sarà ancora una spina nel fianco per gli avversari. Questa volta viene fermato in maniera regolare
doppio passo elegante da parte di Tricoli, che poi sbaglia il passaggio verso Acquaviva, o meglio sbaglia Acquaviva l'aggancio sulla pressione di Manfred, che si gira destro sinistro, si è fermato sulla posizione Messina, e poi Sanna Sardo, chiedo scusa, non Messina, ed è gioco fermo. Però grande occasione ancora per il Don Carlo Misilmere, in questo caso con l'inserimento senza palla di Vito Sannasardo, l'ex marineo. Si è spinto tanto, forse è anche un po' questa la differenza con Romano. Romano è un classico play, vertice basso, prende il primo possesso, smista e fa lavoro di regia. Sannasardo invece è un giocatore che comunque, vista anche le sue doti, con le marineo giocava addirittura trequartista, seconda punta quasi, va leggermente più avanti, quindi forse una presenza in più all'interno dell'area di rigore che a Mister Napoli può servire. Però insomma, lasciare in panchina Romano è un po' una scelta complicata. Mister Napoli ha dato invece continuità allo stesso 11 che ha vinto. Tanto palla perfetta per Mendola, la controlla Mendola sul sinistro e se lo divora qui Luigi Mendola, ma c'è stata una deviazione, quindi grande parata di Sesai. Gheie batte subito, Pellegrino non si è sistemato ancora il San Giorgio Piana, può crossare, lo fa adesso sul secondo palo, sbuca Aiello che la rimette ancora dentro, molto lunga, forse troppo, poi Pellegrino col sinistro, palla che rimane lì, e poi una deviazione di Mendola ancora, palla fuori, ma quante occasioni stiamo vedendo. Frattempo c'è un cambio, perché lascia il campo Acquaviva e credo che non ci sia un problema tanto dentro Alaimo. Non credo sia una questione fisica, perché sembra un po' arrabbiato Acquaviva, quindi credo sia una questione puramente tecnica da parte di Mister Chinnici, che ha deciso di levare dal campo il proprio numero 4. Entra Alaimo, che vediamo come si comporterà dal punto di vista tattico. Non dovrebbe essere cambiato nulla, perché Alaimo prende proprio quella posizione. Scalisi, bella giocata qui, palla in verticale, Maltese scambia, va sul mancino, potrebbe calciare Pane Bianco, si complica un po' la vita, ma fa una bella giocata, poi va giù, non c'è nulla, si continua, poi Messina non vuole andare in sprint, decide di fermarsi e poi si prende forse un calcio di punizione, fallo di corso. Frattempo qualcosa è cambiato, perché vediamo Alaimo in realtà come tornante a destra, mentre invece Scalisi gioca come play davanti alla difesa, e quindi questa è stata la scelta tattica di Mister Chinnici. Palla lunga, poi Manfred prova un'etta versione dentro, la tocca a Gaio, braccia dietro la schiena, non vuole rischiare nessun tocco con il braccio. Manfred sceglie il destro, Gaio lo tiene lontano, ma palla comunque passa ancora dentro e Scalisi mette una pezza contro col mancino, non benissimo, Messina la svirgola un po' e va Costantino. Mendola, lui che ha avuto l'occasione di raddoppiare. Gueye prova a rientrare, fa tutto solo, forse doveva scaricare un po' prima il pallone. Buona idea invece di Corso, che gli ruba spazio, tempo e pallone, ruba tutto. Pane Bianco, Corso ancora, palla in verticale sbagliata, Cerniglia, poi in ombra il capitano del Misilmeri, che oggi sta giocando invece da play davanti alla difesa, quindi il posto un po' di Romano lo prende con Sannasardo invece che gioca come mezzala, quindi questa è un po' l'unica differenza dal punto di vista tattico dell'ultimo match contro il Castellammare, dove Sannasardo giocava come vertice basso, mentre invece questa volta è Cerniglia a giocare in quel ruolo, e di conseguenza la posizione di Cerniglia viene presa da Sannasardo. Sesai mette fuori tempo l'arrivo anche di Sannasardo.
Pace. Tricoli scambia col compagno, sbaglia Laimo, Mendola, Gueye ancora una volta in mezzo a due, che partita di Gueye, fa liberare la velocità di Pellegrino che mette dentro Manfreda, controlla e poi un tocco da parte di Dole che quasi beffava Sesai, ma San Giorgio Piana non c'è questo pomeriggio, sta giocando solamente il Don Carlo Mesilmeri e il risultato di 1-0. Sarà ancora quindi calcio d'angolo con Pellegrino pronto a battere, con il suo sinistro può trovare una conclusione positiva, vediamo, va dentro Pellegrino, se sai con i pugni, molto attento, poi a Laimo, sfonda Messina, ma si continua, tutto ok, effettivamente siamo anche d'accordo, è stato un contrasto fisico ma non è falloso. Pace punta all'uomo, va sul mancino, poi rientra, si ferma, Pace ancora, può crossarlo, fa adesso, colpo a liberare di Aiello che poi fa cenno ai compagni di salire e dunque mettere anche in fuorigioco probabilmente i suoi avversari. Poi Torres sul destro libera per una conclusione, poi non lo fa, Corso, si torna ancora da Pace, vediamo se sceglie di andare sul sinistro, lo fa adesso, crossa dentro, colpo di testa e poi la parata di Di Salvo, la palla forse sembra terminata fuori ma forse anche sul palo, Salvo non rischia nulla, va in presa, si tuffa, ma adesso anche San Giorgio Piana si fa vedere e lo fa con la tecnica di Pace. Duli, Costantino allontana senza badare allo stile, poi sale di testa in cielo come può Manfreda, ma non basta, Scalisi, poi tocco con il braccio vistoso da parte di Cerniglia, sarà dunque calcio di punizione per il San Giorgio Piana che dunque guadagna l'ennesimo calcio piazzato, non li ha sfruttati benissimo in realtà in questo primo tempo però. E dunque c'è Pace, si allontana Corso, barriera soltanto Gueye che ascolta attentamente Di Salvo che insomma gli stava dando tutti i chiarimenti. Battuta dentro, allontana Costantino, poi Corso mette giù una palla alta e poi Alaimo decide di andare dietro da Sesai, un po' anche i malumori da parte dei compagni che volevano una palla in avanti, poi prova a controllare Torres, non riesce, pane bianco, poi Corso, Di Salvo, qui stacca di testa anche Gaio, aveva staccato bene, fallo per un attacco, rimasto giù il portiere, minuto 28 di gioco, insomma siamo praticamente a un terzo di gara, ma una gara molto molto bella, 1-0 per chi si fosse sintonizzato con questo istante sui canali di Sportissili. Decide momentaneamente la rete di Pellegrino e che gol sul calcio di punizione, per chi non l'ha vista consiglio di tornare con il ditino e toccare lo schermo per tornare indietro e vedersi il gol, perché è veramente una gran bella punizione quella dell'esterno, maglia numero 3, stagione un po' sfortunata dal punto di vista degli infortuni, adesso sta bene, è tornato e si è ripreso la fascia. Dall'altro lato invece gioca Messina, chi invece è assente è Ivan Lavardera, che è anche il numero 10, stagione super positiva per il classe 99, però un infortunio non gli ha permesso di scendere in campo intanto con Castellammare e poi insomma forse nemmeno oggi, ma vedremo se mister Napoli gli concederà qualche minuto per riassaggiare il campo. È un giocatore molto importante, tanto sbaglia qui Pane Bianco con il buon lavoro in pressione da parte di Messina sotto gli occhi del presidente. Rimessa, la mette giù, Manfred si gira molto bene, Manfred calcia, sei stato il primo palo e poi allontana la difesa con Gaio e nuovamente Pane Bianco, palla alta
la controlla Amendola come può, Cerniglia, Amendola ancora, allarga il gioco, molto indietro verso Capozzucchi. Sbaglia il passaggio, Corso capisce tutto in anticipo, fallo di Mendola, infatti il vantaggio e si continua per San Giorgio Piana con Torres, fa un buon lavoro qui, poi cambia idea perché va da Pace, palla complicata da mettere giù, ma Pace riesce a tenerla almeno per qualche istante ed è giallo intanto per Mendola. Giallo corretto da parte del direttore di gara che insomma Mendola, poi Torres calcia da fuori di salvo qui, stava compiendo una frittata, dicevamo giallo corretto perché era una ripartenza importante. Mendola si è speso questo cartellino un po' come Duli in precedenza, dunque metodo di giudizio corretto da parte dell'arbitro che ha preferito continuare insomma con questa visione. Sannasardo, bella palla che ieri, detto qui poco fa si è avvicinato vicino alla nostra postazione, insomma, e abbiamo visto come abbia all'altezza della spalla un taglio sulla maglietta, insomma, forse qualche marcatura un po' pesante. Cossentino, Aiello, Cossentino, lui il leader di questa difesa. Capozzucchi, Mendola, Manfred prova ad andare incontro, sta facendo a sportellate con tutti Manfred, quasi anche con i compagni, insomma lavoro sporco lo fa e lo fa anche tanto. Gueye, palla sulla sinistra, cerca di crossare, sarà quindi rimessa tutta subito con Maltese che poi si appoggia dietro. Duli, nel frattempo continua a piovere qui a Misilmeri. Pace, si va a prendere lui il pallone basso, pallone basso, Corso sbaglia il tocco, Gueye mette palla giù, poi palla intelligente con Pellegrini, anzi con Manfred che rientra sul destro, se calcia, cerca un cross dentro, sporcato, forse no, nessuna sporcatura, soltanto errore da parte di Manfred, forse il primo errore della sua partita, ma dopo 33 minuti di questo livello, insomma, credo che si possa anche perdonare. Pane Bianco torna dietro da Sesai, alla lunga di Gaio per il colpo di Torres anticipato però da Aiello e dunque rimessa laterale che verrà battuta in una posizione comunque offensiva, quindi rimane in attacco il San Giorgio e poi cambio di rimessa, poi anche un po' arrabbiato, gesto di stizza da parte di Torres che un po' arrabbiato per il cambio di battuta ha calciato il pallone dicendo insomma, facendo capire come non sia contento al momento dell'atteggiamento da parte dei propri compagni, forse anche un po' sfortunato su alcune situazioni, però il Misilmeri al momento in questi 34 minuti credo stia giocando meglio. Poi conclusione di Pane Bianco, insomma chiesto forse un po' troppo, ma deve provare queste situazioni il San Giorgio Piana perché su questi tiri si può anche riprendere la gara, perché con un campo così, con la pioggia e anche qualche rimbalzo strano ogni tanto si potrebbe trovare il gol. Quindi Pane Bianco non ha calciato bene, ma ha fatto bene a provare, questo sicuramente.
tempo Mister Napoli. E Di Salvo forse si becca il giallo, vediamo. Dice alla prossima sei ammonito, un po' troppi secondi. Ma lungo Di Salvo, di testa cerca di staccare Manfrè come può, c'è lo scatto di Pellegrino che ha la meglio, può crossare, va sul fondo, traversone dentro, Gaio, prima col petto, poi con un rilancio lungo, Costantino in anticipo, la controlla come può Manfrè, poi l'anticipo di Duli che non ne funziona, Sanna Sardo, Mendola ancora, Pellegrino, cross dentro, che gliela tocca, poi si ferma ancora, traversone dentro e Gladian Duli allontana come può con il colpo di testa preciso. Maltese, pochi palloni toccati di momento per lui, corso dopo il passaggio di Pane Bianco. Corso, Pace, la controlla con la coscia, riesce comunque a seguire il compagno, Maltese viene fermato, poi Scalisi, bella palla, la controlla ancora una volta Maltese che si appoggia su Pane Bianco, Messina la meglio perché l'aggancio non è dei migliori da parte del suo avversario, poi Duli con l'esterno libera Scalisi di prima, molto bene qui per Maltese che punta la difesa, Maltese va sul destro, potrebbe calciare, vediamo, poi allarga il gioco, decisamente idea corretta perché c'è il traversone, questa volta non irresistibile da parte di Claudio Laimo che ricordiamo è entrato circa al 20° minuto di gioco con il cambio su Leonello Acquaviva, gara sicuramente non positiva per il 4, è un cambio dopo 20 minuti e anche un po' una risposta da parte del mister. Palla ad imbucare, corso, cerca il cross, prende Sanna Sardo che ancora continua a pressare, poi Mendola che è stato ammonito, ricordiamo che gli va giù, non c'è nulla, poi rimane ancora a terra con lo scontro con Tricoli. Mister Napoli si arrabbia un po', Gueye dice qualcosa, ancora una volta si... Sarà quindi calcio di punizione. Minuto 38. Gueye, Capozzucchi, passaggio sbagliato, poi ci prova a tenerla in campo Scalisi. E va Capozzucchi. Pellegrino cerca di fare correre Gueye, palla direttamente però da Lamin Sesai. Duli verso Corso, cerca sempre l'idea del numero 8 che per oggi sta un po' sbagliando qualche palla di troppo. Mendola, libera Gueye che è veloce però si ferma, vuole un compagno, palla dentro, era intelligente qui l'idea verso Manfrè, ma capisce tutto Gaio. Buona gara da parte del centrale Manfrè e qui forse fa fallo effettivamente. Ha cercato di prendere posizione, molto arrabbiato, poi Tricoli ma anche Gaio a protestare con Manfrè. Si vanno a prendere un po' il padrone con le cattive, anche se sai adesso forse per stemperare. Manfrè sicuramente non voleva fare fallo perché aveva cercato di prendere posizione per girarsi, poi però nel modo di prendere posizione comunque colpisce l'avversario e sicuramente, ripeto, in maniera involontaria, però il fallo c'è. E adesso quindi calcio di punizione con Sesai che si prende il tempo anche per fare salire i compagni e va da Duli.
Scalisi verso Corso, prova ad aprire dalle parti di Pace, sempre molto tecnico. Corso, ancora Pace, provano a dialogare i due calciatori. Corso in verticale, bella palla, poi fa un buon lavoro. Maltese potrebbe anche provarlo, forse con l'esterno, prova l'imbucata, poi lontana come poco Sentino, ma ancora una volta possesso San Giorgio Piana. Adesso sta cercando di schiacciare il Don Carlo Misilmeri e ci sta anche riuscendo. Corso sale Tricoli ma non viene servito. Pane Bianco, sovrapposizione che non arriva di Dulli, vuole appoggiarsi invece da Torres. Scalisi, bella palla verso Pace che vuole il destro, poi apre dalle parti di nessuno perché Alaimo qui è andato all'interno, i due non si sono capiti e dunque rimessa dal fondo. Di Salvo rischia un po' perché palla non la prende, viene istituita adesso. Batte corto da Alberto Costantino. Aiello, ricordiamo per lui un gol con la Teddy Cleve Palermo. Guidi di testa nel frattempo. Sesai, pressione alta di Messina che dall'esterno destro praticamente è arrivato a fare la punta in questo caso. Mendola va giù, scontro con Scalisi, poi fallo di Manfred. Poi tutto ok tra i due. Gaio libera Duli. Palla a liberare, poi Pace che è veloce, entra dentro il rigore, Pace va dentro, vediamo, va giù ed è calcio di rigore. Calcio di rigore, fallo di Messina. Un po' ingenuo quel numero 13 a colpire Pace da dietro, che quando ha sentito il tocco è andato subito giù, saggiamente potremmo dire, ed è quindi calcio di rigore. Vediamo chi batte. Forse lo stesso Pace. Qui si è inventato questo calcio di rigore, sfidando sulla velocità il suo avversario e poi andando giù quando ha sentito il tocco. Effettivamente Pace è anche uno dei migliori in campo per i suoi ed è anche giusto che batta lui contro Di Salvo. Vediamo come va, rincorsa corta, va col destro ed è 1-1 per il San Giorgio Piana che recupera questa partita con la pioggia. Lo fa con Pace dagli 11 metri, fa 1-1. E i calci piazzati qui fanno la differenza. Calcio di punizione per il Don Carlo Misilmeri, calcio di rigore per il San Giorgio Piana. Minuto 43 e si va verso la fine del primo atto di gioco di queste due formazioni. 1-1 per chi si fosse sintonizzato in questo istante sui canali sportivi, ma come diciamo sempre siamo sicuri che ci state seguendo fin dal primissimo minuto di gioco. Mendola, Gueglie, palla che finisce sui piedi di Pellegrino che può crossare sul secondo palo, stacca Messina, ma ottima qui la diagonale di Pane Bianco che non disdegna la fase difensiva, anzi la fa molto bene qui. Batte di testa il suo avversario in questo duello che un po' si ripete. Nel frattempo viene chiamato Cerniglia. C'è qualche problema perché forse un po' troppe persone in campo, però si ritorna in campo dunque con Sesai, allunga verso Pane Bianco, poi prova a tenerla in campo come Popace, andrà quindi Aiello con le mani che lascia però Messina.
Tra Messina, quindi con le mani rimessa lunga a cercare l'aggancio di Manfred che entra dentro l'area in mezzo a 3 braccato, praticamente a 3 maglie nere. E poi la finta qui ottimo da parte di Pane Bianco, palla velenosa, Cernia infatti la ruba, poi Mendola con il sinistro trova una deviazione, palla che si impenna, va giù ed è fallo in attacco. Poi si va anche dalle guardalinee, si chiedeva un tiro dal dischetto con Cernia molto arrabbiato. Sono tante proteste in questo momento. Insomma, in questi ultimi minuti si è giocato poco, sono state tante proteste e gioco fermo. Si vedeva forse un intervento su Gueye che si è alzato soltanto adesso. Dovrebbe essere stato fallo in attacco, ma siccome ha alzato il braccio il direttore di gara, e quindi punizione in 2 dovrebbe essere almeno. Anzi no, direttamente punizione, non in 2, ma questo è gioco pericoloso addirittura. Poi Cernia da capitano a caricare i suoi. C'è la voce del signor Carlo Anelli che dice recupero tutto nonostante le tante interruzioni. 3 minuti a partire da adesso, dunque fino al 50° si giocherà questo primo tempo. Insomma, un bel primo tempo, molto divertente. Se sai, fa una rimessa lunghissima. Cerca di venire fuori, Manfred la controlla, la tiene pure in campo, poi libera su Sannasardo, Cernia con il destro, apre sul versante opposto perché vede Pellegrino che poi cerca un rilancio lungo, testa di Messina, però verso nessuno. Scalisi. Gaio, adesso Tricoli. La controlla Pace. Tacco di Torres verso Maltese. Si cercano tante, 2, va giù. Ed è calcio di punizione, fallo di Pellegrino su Torres. Non è d'accordo il 3. Molto sicuro invece signor Anelli. Ed è quindi calcio di punizione. Vediamo infatti Pace sul punto di battuta, lo specialista di questi calci piazzati. Sistema il pallone, tocca anche il campo per abbattere il pallone, crossa dentro sul secondo palo, sbuca però Di Salvo che va lunghissimo per cercare la velocità di Gueye. Se sai però in anticipo quasi come un libero, palla che rimbalza, Gaio lascia scorrere e poi Aiello come può. Sarà quindi rimessa laterale. Cernia, dopo aver messo giù il pallone, va centrale, l'anticipo di Gaio, poi Mendola. Palla che viene allontanata, Manfred prende una botta, poi Gueye si continua, testa di Duli, poi Scalisi, palla gettata in avanti. Si batte quindi con Messina che va lungo verso Gueye, però la battuta era leggermente più indietro.
Al momento in gol ricordiamo Pellegrino e Pace classe 2001. Pane bianco, messa competenza di Torres, poi Aiello, Pace si mette davanti e fa fallo però. Poi con Cernia si mandano a quel paese, diciamo. Sarà calcio di punizione, forse anche l'ultima azione della partita, almeno per questo primo tempo, e infatti duplice fischio da parte delle direttori di gara. Si va all'intervallo sulle note di Battito di Fedez, canzone di Sanremo, e noi come sempre vi ricordiamo di rimanere qui connessi sui canali sportivi, perché solo qui il secondo tempo in esclusiva della sfida. A dopo! Da Sportisili a Mister Boncore. I suoi ragazzi hanno messo grande impegno e grande determinazione, soprattutto nella prima parte del primo tempo, in cui sono riusciti anche a mettere sotto gli avversari fino al momento dell'Eurogol che ha sbloccato il match e che ha messo, diciamo, la situazione in discesa per gli ospiti. Però grande prestazione dei suoi ragazzi. Sì, io nonostante si guarda il risultato, sono contento della prestazione dei ragazzi. Oggi naturalmente incontravamo la prima della classe, dove c'era tanta qualità dall'altro lato, e io ho un gruppo di ragazzi che stiamo facendo un percorso di crescita e vedo una crescita costante nel lavoro e tutto. Oggi, nonostante il risultato, esco forte di questa prestazione che ci serve per affrontare il futuro, e io penso che lavorando così come lavorano questi ragazzi durante la settimana e la domenica con queste prestazioni, io penso che sarà duro incontrarci per gli altri. I risultati sono sfavorevoli, però è obiettivo che la squadra non molla in nessuna partita e vende sempre cara la pelle. Sì, c'è una squadra giovane, una squadra, figurati che oggi vedere un 2008 in porta, che forse in tutta Italia in eccellenza non esiste, è anche un motivo di orgoglio mio e di questi ragazzi per come lavorano durante la settimana. Sapevamo che avevamo di fronte, con tanta umiltà abbiamo affrontato l'Atletico e niente, infatti ho elogiato i ragazzi là dentro e siamo convinti della prestazione che è stata. Miglioriamo di partita in partita, solo che non c'è più tempo, adesso abbiamo bisogno di fare punti. Sì, come abbiamo detto alla vigilia, ovviamente era importante ripartire bene, ripartire con voglia, ripartire con fame di ritornare alla vittoria. Credo che comunque la prestazione è stata condita pure da questo, perché alla fine, sai, è facile dire la prima contro l'ultima, ma credo che il Laskari ha giocato la sua onesta partita, ci ha messo tutto. Queste gare devi essere bravo a farle diventare facili. Ci siamo riusciti dopo il vantaggio, dopo il gol dell'1-0, non ci siamo abbassati, abbiamo giocato sempre della metà campo, e questo comunque è frutto di determinazione e di voglia. E adesso bisogna continuare a guardarsi bene le spalle dagli attacchi del Gela, che non perde colpi. No, noi dobbiamo guardare a noi stessi. Domenica abbiamo questa partita e si sa, il campionato non deve guardare mai dietro, ma deve guardare sempre gara dopo gara. Domenica ci sarà questa partita che affronteremo come abbiamo affrontato tutte le altre, quindi né più né meno, dobbiamo mettere tutto quello che mettiamo sempre tutte le partite, e poi tireremo le somme. Adesso concederà un giorno di riposo ai suoi o sarà subito testa alla prossima partita della domani? Non c'è da cambiare nulla. Domani i ragazzi hanno un giorno di riposo, riprenderemo martedì come sempre abbiamo fatto, come facciamo tutte le settimane, quindi non c'è da cambiare nulla e c'è solo da continuare a fare quello che stiamo facendo. Quindi poi ovviamente, ti ripeto, se tutto quello che fai lo fai bene, lo fai nel modo migliore, i frutti e i risultati arrivano. Benvenuto a Roberto Crivello. Dunque, l'esperienza di Roberto Crivello al servizio dell'Athletic Club Palermo. Anche grazie a te la tua squadra è riuscita ad arginare tutte le manovre offensive dell'Ascari e ha portato a casa una vittoria meritata attraverso una prestazione concreta, riuscendo a ottenere il massimo risultato col minimo sforzo. Grazie intanto, sì, siamo contenti.
abbiamo preparato la partita molto bene in settimana e queste partite le devi sbloccare. Siamo stati bravi e fortunati a sbloccarla subito e quindi poi la partita è andata in discesa. Continua il testa a testa col Città di Gela, 0-3 vince l'Athletic, 3-0 risponde il Città di Gela. Sembra un duello che durerà fino al termine di questa stagione. Sì, sicuramente durerà fino alla fine e poi vedremo chi sarà più forte. E adesso, in vista della prossima sfida, la squadra deve caricarsi al massimo per raggiungere una vittoria che potrebbe fungere da spartiacque in vista del momento decisivo per questa stagione. Sì, noi adesso ci riposiamo e poi da martedì pensiamo al Gela, però il campionato non finisce domenica. Sicuramente sarà una partita importantissima dove tutte e due le squadre vorranno vincere, però ripeto, il campionato non finirà domenica. Non abbiamo approcciato la partita per niente bene, come d'altronde col Casteldaccio il primo tempo. Si è messa male, poi abbiamo avuto comunque una reazione all'inizio del secondo tempo, l'abbiamo pareggiata, poi abbiamo fatto degli errori individuali clamorosi che ci siamo consegnati alla Parmonval. Chiaramente la Parmonval era ben messa in campo, ha fatto la partita che doveva fare, ha meritato la vittoria pienamente. Noi ci siamo auto uccisi oggi e abbiamo fatto delle cose che non ce le possiamo permettere ed è un peccato perché in 2 partite in casa raccogliamo solo un punto e c'è molto dispiacere. La reazione c'è stata e pensavo che poi la potessimo vincere la partita, però abbiamo fatto un errore individuale imperdonabile e abbiamo preso il gol che erano 4 contro 2, non si può accettare un errore del genere e chiaramente si perdono le partite. Poi il 3-1 chiaramente non fa più testo, però c'è molto rammarico per come l'abbiamo persa, ecco. La reazione era quella giusta, ma durata pochissimo. Dopo la partita non si fanno ragionamenti, per ora adesso ci andiamo a casa, resettiamo un attimino le idee e poi martedì vediamo quello che vediamo da farsi. Adesso ci sono partite toste, però dico, adesso cercheremo di rimboccarci le maniche e fare del meglio come sempre. Non c'è stata mai partita, la Parmonval ha meritato ampiamente la vittoria, l'ha legittimata con una condotta di gara ineccepibile, messa bene in campo dal suo allenatore Mutula, ma questo lo sapevamo, che trovavamo una squadra che sa giocare al calcio e che è ben messa in campo. Dall'altro lato sono molto rammaricato perché malgrado la società sta facendo dei sacrifici per far stare bene questi ragazzi e rispettare gli impegni, ho visto un atteggiamento davvero dimesso. Il primo tempo è finito in 0-0, ma ai punti avrebbe sicuramente vinto la Parmonval. Pronti via il secondo tempo abbiamo preso un gol inevitabile, cioè evitabile, successivamente devo dire che abbiamo avuto un sussulto, abbiamo pareggiato con Guaiana, un gran bel gol di Simone Guaiana e abbiamo tentato anche di passare in vantaggio, poi ci siamo sciolti come neve al sole, abbiamo preso una ripartenza dove Martinez è stato bravo a tenere palla, a servire Sami e dall'ala non ha perdonato e poi ha fatto un Eurogol Martinez, ma non c'è niente da commentare. È una partita in cui abbiamo perso meritatamente, la prestazione è stata davvero indegna da parte dei giocatori e in settimana prenderemo seri provvedimenti perché la società è una società seria che fa sacrifici per cercare di mantenere, come ho detto, gli impegni e per assicurare loro il meglio per poter giocare a calcio. Loro ricambiano con queste prestazioni e la società in settimana si farà sentire pesantemente perché si può perdere. La Parmonval ha dimostrato in questa partita di essere superiore, ma non scendere in campo o quasi non è assolutamente scusabile, non è la prima volta che succede quest'anno. Allora, siccome la situazione sta degenerando e quindi altro che playoff, qua ci dobbiamo guardare dalla zona playout, prima che sia troppo tardi prenderemo seri provvedimenti perché se qualcuno pensa di venire qua a Castellammare a passeggiare in campo, a divertirsi come se fosse un dopolavoro, forse ha sbagliato società, quindi faremo un'analisi profonda. Da martedì chi resterà dovrà dimostrare di meritare la maglia, di sudare la maglia, di allenarsi con impegno e onoreremo fino alla fine il campionato, ma prenderemo seri provvedimenti nei confronti di chi oggi si è fatto una passeggiata in campo piuttosto che giocare con grinta, sangue agli occhi, agonismo, così come ha fatto la Parma, al quale, ripeto, vanno i miei complimenti perché
ha vinto in maniera assolutamente meritata, e quando l'avversario vince in maniera meritata, una persona che è leale ed è sportiva, è giusto che faccia i complimenti. I ragazzi oggi hanno fatto veramente una grande partita, ricordiamo che qui è un campo difficile dove venire a fare punti, insomma, le squadre hanno fatto parecchia fatica, quindi abbiamo interpretato bene la gara e insomma, sabato abbiamo perso in casa immeritatamente, quindi ci siamo presi quello che meritavamo. Penso che è una vittoria meritata, l'abbiamo cercata dall'inizio alla fine. Abbiamo avuto quei 10 minuti di blackout dove abbiamo preso il gol, però ci può stare perché noi purtroppo, essendo una squadra giovane, certe volte pecchiamo di inesperienza, però abbiamo fatto secondo me una grande partita e ripeto, vincere qua non era facile. Voglio fare i complimenti ai ragazzi perché stanno dimostrando veramente di essere un grande gruppo, sacrificio, e quindi va bene così. Domenica spero di avere, mi rientra il capitano, quindi di avere ancora più frecce al mio arco. E siamo tornati per il secondo tempo di questa sfida meravigliosa tra Don Carlo Misilmeri e San Giorgio Piana. 1-1, come potete vedere sul nostro scoreboard. Già il San Giorgio Piana è in campo, quindi questa è già una notizia, perché una squadra già in campo quando finisce l'intervallo significa che ha voglia di giocare, che ha voglia di portare a casa la partita. Tanto si avvicina alla nostra postazione anche Scalisi, che infatti ha messo un carico di zuccheri probabilmente per lui. Una buona gara comunque per il numero 2, che è partito come esterno a tutta fascia destra, poi si è spostato invece come mediano davanti alla difesa. Arriva anche il Misilmeri. Vediamo se c'è qualche cambio, perché abbiamo visto diversi giocatori riscaldarsi. Intanto sulle note di Cuoricini, dei Comacose, per esempio, per rimanere in tema Sanremo, abbiamo infatti lasciati con la canzone di Fedez, con Battito. Invece ci stiamo un po' ritrovando sempre con Sanremo, ma con i Comacosi, con i Cuoricini, insomma una canzone che ha fatto tanto successo. Tempo parlano Scalisi e Gueye. Stanno arrivando un po' tutti, a chiudere anche Pellegrino e Manfredi. Manfredi ha fatto praticamente a sportellate con tutti i giocatori in maglia nera, nessuno escluso, facendo comunque una buonissima partita. Gueye invece ha giocato un po' più come attaccante di raccordo, collegando centrocampo e attacco. Non sembra al meglio, però anche lui una gara positiva. Infatti su una sua giocata è arrivato il gol di Pellegrino sul calcio di punizione, perché sulla sua velocità è arrivato il fallo di Duli con il giallo annesso, e poi da lì calcio di punizione, Pellegrino e gol. Dalla Toto invece la rete è stata realizzata da Pace, il calciatore di classe 2001. Giovanni Pace è stato molto bravo a guadagnarsi il rigore, sfidando sulla velocità Messina, che poi era un po', ci permettiamo di dire, ingenua, molto largo. Lo ha atterrato, insomma, non al massimo. Tempo continua il riscaldamento di Salvo, portiere del Don Carlo Mesilmeri. Ha provato nel rigore a neutralizzare quella palla, insomma non ci è riuscito, ma non era facile. Nel frattempo vicino alla nostra possessione invece ci sarà Pellegrino, che ha fatto un gran bel gol, dicevamo, nel corso del primo tempo. Vicino a lui Mendola, che invece
preso un giallo, una ripartenza. Si chiede a lui anche qualche inserimento in zona gol. Grande stagione per il calciatore ex Palermo, l'ultima parte appunto della rinascita. Quest'anno di fatti ha già fatto 6 gol in campionato, insomma un bottino niente male per un giocatore come lui, che vorrà sicuramente continuare questo periodo positivo anche in zona gol. Nel frattempo manca ancora la terna arbitrale, insomma credevamo che mancasse pochissimo, ma in realtà così non è. Ci sono ancora 45 minuti da giocare, ricordiamo, 1-1 il risultato. Molto molto bella la partita, molto bella soprattutto per tifosi neutrali, anche per noi chiaramente che commentiamo, un po' meno forse per entrambe le tifoserie, che vorranno certo portare la gara sulla vittoria. Dicevamo per obiettivi diversi, il Don Carlo per sorpassare il San Giorgio Piana, il San Giorgio invece per distaccare definitivamente o quasi il Misilmano. A tempo sono arrivati i 3 arbitri, si guardano le porte, le reti, sembra tutto ok. Arriva anche il signor Carlo Anelli, ricordiamo tutti e 3 dalla sezione di Palermo. Sul punto di battuta vediamo infatti Pace che sta un po' saltellando, forse sia per il freddo che per magari per continuare il proprio riscaldamento. E poi anche il tifo del Don Carlo Misimeri, come sempre presente in ogni partita, non manca mai questo tifo, ed è sicuramente il 12° uomo in campo. Al via anche il secondo tempo, dunque, con il rilancio subito lungo di Corso, colpo di testa però a chiudere di Aiello, poi palla che si impenna, si alza, ma anche già in out e dunque rimessa con le mani. Andrà Aiello, cerca di metterla giù come può, poi Cerniglia mette tutti d'accordo, un box to box da parte del centrocampista che viene però fermato ed è rimessa laterale. Giorgio non ha fretta di battere, chiaramente, e siamo anche d'accordo, perché effettivamente il pareggio potrebbe andare bene sicuramente. Se dovessimo decidere a quale delle 2 squadre potesse andare meglio un pareggio, è sicuramente San Giorgio, squadra che è intanto sopra in classifica, ma soprattutto è anche in trasferta. E il Misilmeri è una squadra che dentro casa fa tanto tanto bene, perché al momento dei 38 punti collezionati, ben 26 sono arrivati in casa. Insomma, è una squadra che fatica tanto fuori casa, ma dentro casa ha un fortino molto importante. Nel frattempo si accendono anche le luci. Questa è una buona notizia, perché migliora ulteriormente l'immagine. E vi stiamo offrendo. Gueye prova a lottare, ma in vantaggio c'era Pane Bianco. Il Corso mette senza badare allo stile in rimessa laterale. Minuto 47 di gioco, sono passati 2 minuti dall'inizio di questo secondo tempo. Non ci sono stati attacchi né da un lato né dall'altro, ma tanti contrasti a centrocampo. Scalisi prova ad allungare per la velocità di Maltese, che sul sinistro potrebbe forse rientrare sul destro. Infatti cerca proprio questa soluzione, poi col tacco scivola, ma non c'è nulla. Poi Pane Bianco viene preso del tempo, ottimo da parte di Sannasardo, scivata di Corso, palla però in verticale, ottima per Gueye, che potrebbe puntare alla difesa. Vediamo, Gueye rientra, salta l'uomo, Gueye, poi Gaio favorisce Manfre, e la palla direttamente per Sesai.
e andrà quindi Sesai a battere la rimessa, perché c'è stato un calcio di punizione, quindi non rimessa, battere calcio di punizione, chiediamo scusa. Purtroppo non mi eravamo capito molto bene cosa fosse successo, perché avevamo un attimino la visuale coperta. E poi qui anche il consiglio di Salvo, dire occhio che lunga, questo per dire attenzione alle seconde palle. Invece va corto, se sai, quasi a voler rispondere al proprio collega di reparto dicendo no, non vado lungo, vado corto invece. Aiello di testa, Cerniglia mette giù il pallone, lottano e poi fallo con Costantino che si prende il pallone a petto in fuori, dice batto io, ed è calcio di punizione. Palla per Pellegrino, la controlla molto bene con il petto, andando giù anche con l'addome, poi cross dentro, allontanato, poi Scalisi è in vantaggio, cerca un rilancio lungo, Aiello con la tibia, la controlla e poi Di Salvo spazza, forse potevano gestirla anche meglio in questo caso i ragazzi di Mister Napoli. Tacco di Maltese molto bene a liberare la velocità, Di Fascia che costa ancora, e poi la parata di Salvo era un tiro, non era un cross quello di Giovanni Pace con il sinistro, mette il calcio d'angolo, grande occasione per Giorgio Piano. E un po' come nel primo tempo parte meglio ad inizio di gioco il San Giorgio Piana, vediamo se poi il Don Carlo come nel quel caso del primo tempo costruirà delle occasioni successivamente o se invece rimarrà schiacciato un po' dalla potenza della squadra ospite delle Pretendenti Troca, che come sempre è presente con la dirigenza per guardare tutte le partite. Ma tempo c'è qualche scaramuccia all'interno dell'area di rigore, tutto risolto però. Calcio d'angolo, si cerca una battuta al centro, testa di Gaglio, nulla però, e dunque rimessa dal fondo con Di Salvo che forse andrà sulla sinistra perché c'è spazio, ma Maltese va un po' a chiudere quella parte, quindi si va a destra con Aiello che spazza, poi Gueye con il tocco, qui Manfrevaggio e forse è Duli, anzi no, c'è un cartellino giallo in mano però, giallo per Gaglio, per il capitano che dice qualcosa, ha perso il mismatch in questo caso con Manfred ed è cartellino giallo, e dunque adesso San Giorgio ha 2 difensori su 3 ammoniti perché Duli e Gaglio sono ammoniti, Tricoli no. Insomma, un po' non è una notizia positiva per Filippo Chinnici, che però sappiamo riuscire anche ad intervenire dalla panchina per migliorare queste situazioni. Ha una rosa abbastanza competitiva, una rosa che comunque presenta diversi giocatori di valore, come per esempio Chinnici, Giorgio in panchina, e dunque forse qualche cambio potrebbe operarlo anche in virtù dei cartellini gialli, un po' come Simone Inzaghi nell'Inter, che molto spesso determina i cambi proprio dalle ammonizioni. Lo fa anche Alessio Dionisi del Palermo, chiaramente, fanno un po' tutti. Cross dentro, allontanata sta Pane Bianco, palla che rimane lì, poi Pace alla meglio sul primo contrasto, non sul secondo, palla che si impenna col petto, Scalisi va giù, si continua, poi esterno con Duli in vantaggio, che qui rischia tanto, infatti ruba il pallone Sanasardo, entra dentro, cerca una netta versione, palla che non passa, Mendola la controlla, poi lascia lì, ancora Mendola va giù, nel frattempo Manfred fa sul sinistro, calcia! E se sai, la mette sopra la traversa, ma come si era coordinato bene qui Luigi Mendola, ma soprattutto che parata di Sesai, perché il tiro era sì centrale ma era molto forte, è andato con la mano, l'ha messa sopra la traversa, che parata, ma permettetemi di dire che partita. E sarà quindi calcio d'angolo, adesso si continua, anzi a fare sul serio il Don Carlo Misilmeri, l'avevamo detto, era partito forse un po' con il freno a mano tirato nell'inizio di seconda frazione, adesso invece ha risposto a gran voce con questo tiro di Luigi Mendola, una posizione simile rispetto a quella del gol con il Castellammare.
ed è quindi calcio d'angolo. Traversone sul secondo palo, si sai ancora, molto molto bravo. Di gioco fermo al momento. Se sai dice a corso di avvicinarsi, infatti fa proprio questo, poi la controlla con la suola, non una buona idea visto che comunque la porta era dietro e con un pallone così insomma poteva anche scivolare. Pane Bianco fa una buona giocata, corso sempre molto utile per la manovra del San Giorgio Piana, palla che si impenna, poi Costantino di testa, fallo su Maltese però, ed è giallo per Costantino. Giallo per Costantino, il fallo ci stava, forse il fallo sicuramente ci stava, però il giallo è un po' forse eccessivo, però insomma è giallo per Costantino, adesso forse non ne tollererà più alcuni atteggiamenti, quindi giallo anche per l'esperto difensore classe 1988. Gaio, battuta morbida per lo scatto e il controllo, palla dentro su Maltese, Di Salvo blocca in uscita e va lunghissimo a cercare il rimbalzo positivo su Gueye che la controlla bene, raddoppio di Duli di Gueye. Qui sbaglia però Gueye, ma perché fa una buona chiusura in realtà Duli che un po' con il petto gli dà fastidio. Poi gioco fermo perché a terra vediamo Gaio. Gioco ancora fermo, dicevamo. Anche un momento anche forse per dissetarsi, ognuno nelle proprie panchine. Si ritorna infatti in campo, dovrebbe essere tutto ok però. Gaio è un po' dolorante. Vediamo se con questo infortunio sembra muscolare perché sta un po' strecciando. Chissà che con questo infortunio e magari anche con l'ammonizione di sopra il tecnico del San Giorgio Piana Chinnici non possa anche levarlo dal campo per inserire forze fresche, vedremo. Palla che si impenna. Bella palla qui di Torres per Maltese, provano a duettare due attaccanti. Maltese calcia verso la porta e quindi Salvo respinge e poi addosso a Pace che invece sbaglia questa occasione, ma il San Giorgio Piana è comunque vivo più che mai e adesso anche a differenza un po' del primo tempo si fa vedere di più in attacco e lo fa vedere con il proprio duo offensivo che risponde presente, ma risponde presente anche Di Salvo. Manfred, Mendola ruba il pallone qui molto bene, poi palla sulla verticale con Capozzucchi che non la fa andare fuori, qui si complica anche tanto la vita. Sarà quindi calcio d'angolo per il San Giorgio Piana che dunque ha l'opportunità di spingersi ancora in avanti, anzi no, rimessa laterale, però zona praticamente offensiva, quasi un calcio d'angolo in realtà. Si gira molto bene qui Torres, palla dentro, palla che passa e poi Costantino salva tutto. Duli, Gueye lotta, petto di Sanna Sardo che però non la tiene in campo.
tempo si muovono diversi giocatori da ambo le parti, forse in casa San Giorgio qualcosa in più. Scalisi, tacco tentato da Torres, poi fallo su Pellegrino. Cosentino, Aiello, nuovamente Cosentino. Ormai la pioggia è un fattore di questa partita perché non ci sta abbandonando più. Ha piovuto in realtà poco nel corso del primo tempo, un po' di più invece nel secondo, iniziando praticamente a piovere durante l'intervallo, poi non ha più smesso. Gueye prova a prendere il tempo, va giù e non c'è nulla per il direttore di gara, forse qualche dubbio qui in realtà. E poi se sai subito in avanti per il colpo di Cosentino ad anticipare il suo diretto avversario, poi palla che viene spazzata lontano da Cernia perché è rimasto giù Gueye, è rimasto giù anche Gaio, però qui forse qualche dubbio c'era perché Gueye sicuramente ha preso il pallone anticipando i difensori, poi forse uno scontro c'è stato, però insomma signor Anelli ha preferito fare continuare, noi ci fidiamo della sua decisione chiaramente. Gioco fermo però, minuto 59, siamo praticamente arrivati al secondo terzo di gioco terminato chiaramente, dunque manca un terzo di gioco per essere corretti. C'è però anche un cambio per il San Giorgio Piano, diciamo effettivamente sembrava che qualcosa sulla panchina si muovesse maggiormente, tanto il palo è stato restituito con Di Salvo che va da Capozzucchi, dunque dopo la prossima interruzione ci sarà il cambio. Poi si chiede un pallone fuori con Corso, infatti mette palla fuori adesso. Poi Capozzucchi dice la prossima volta non me la ridò più. Cambio, dunque lascia il campo Gaio, entra invece Giorgio Chinnici. Effettivamente era un cambio che avevamo annunciato, conoscendo anche le gerarchie in casa San Giorgio Piana. Insomma, è un cambio poi Cernia parla con Torres. Capozzucchi qui restituirà il pallone, lo fa Cosentino. Invece no, perché la palla era effettivamente del Misilmeri, quindi è stato sì gettato fuori da Corso, ma in realtà era del Misilmeri, quindi giusto così, perché doveva andare fuori sul rilancio di Capozzucchi e poi lì quindi possesso per il San Giorgio Piana che avrebbe dovuto vedere palla. Facciamo passato uno step. A tempo la pioggia addirittura aumenta. Andrà Pellegrino. Sardo qui sbaglia, poi la velocità di Scalisi che cerca una verticale per Torres e quindi Salvo mette una pezza gigantesca, palla che finisce praticamente nel parcheggio del campo, ma quindi Salvo fa una bella chiusura perché era ciò che doveva fare. Corso si gira in maniera molto elegante, adesso più San Giorgio Piano in questi ultimi minuti. Duli, Chinnici, adesso infatti è Chinnici a giocare come terzo di sinistra, mentre invece Duli prende il posto di Gaio come centrale. Gueye, c'è il raddoppio, si allunga la palla, crossa comunque in mezzo se sai blocca. Lancio perfetto di Gueye, la mette giù di testa, mettendo un po' in difficoltà anche Scalisi, in questo caso maltese, ma va bene così. Alaimo, Corso, mi sbaglia il Corso. Adesso cerchiamo di capire a chi è andata la fascia da capitano, perché con l'uscita di Gaio dovrebbe essere Corso, però Di Salvo.
Poi Scalisi su Mendola. E quindi rimessa con le mani. Si gira Torres, bella giocata, calcia con il destro, deviazione, palla fuori, anzi no, nessuna deviazione, palla fuori soltanto, quindi va calciato con tanta potenza Torres, ma si era coordinato molto molto bene qui. Pronto che qua invece un cambio in casa Don Carlo Misilmeri, con l'ingresso di Longo, forse per Messina, ipotizziamo. Vediamo, anzi no, forse fuori Pellegrino. Questo è un po' un cambio che non ci aspettavamo. E infatti fuori Pellegrino, un cambio che un po' non ci aspettavamo in realtà. Stava giocando una buona gara. Quindi Longo giocherà come esterno a sinistra. E forse credo che questo cambio sia anche un po' un preludio, perché è entrato un under per un over. Quindi al momento ci sono più under rispetto alla regola minima, chiaramente. E quindi un over adesso potrebbe entrare e credo che quell'over si chiami Ivan Lavardera. Vediamo. Palla intanto per Maltese, mette il pallone giù, cerca il rimorchio, compagna Laimo e poi sulla linea quasi palla ribattuta. Lavardera non si è riscaldato particolarmente durante l'intervallo, anzi praticamente nulla. Però adesso forse potrebbe entrare per Messina da quella parte, dato giallo per Mr. Chinnici dovrebbe essere. Sarà quindi calcio d'angolo, 2 uomini in battuta. Palla dentro e poi lontana, come poi semi rovesciata, alla lontanata. E Corso non bada allo stile, mette un calcio lungo per spazzare questo pallone. La mette giù Sannasardo, palla in verticale per lo scatto di Gueye. Corso qui invece fa una gran bella chiusura, perché era sì in vantaggio, ma Gueye quando parte con quelle falcate riesce anche a prendere dei metri importanti nonostante il ritardo a volte in termini di spazio. Infatti Corso fa una buona giocata, concede il corner, ma va bene così. Va Sannasardo, calcio d'angolo, testa stacca Capozzucchi, ma non riesce ad impattare in maniera positiva Scalisi. C'è l'anticipo di Longo, fa una bella giocata, è fresco e lo fa vedere. Poi Longo calcia con il destro, la tocca se sai, calcio d'angolo, ma che personalità di Longo, che entra in campo e subito ci regala questa conclusione. Sarà quindi calcio d'angolo, andrà Vito Sannasardo, battuta ancora una volta sul secondo palo se sai con i pugni, sempre molto bravo in uscita, impeccabile il portiere. Poi Capozzucchi invece quasi complica tanto la vita, perché ha provato un dribbling di troppo, infatti guadagna la rimessa, però se vedete lì dietro Capozzucchi con il pallone in mano c'è Ivan Lavardera, quindi si sta riscaldando, quindi forse potrebbe entrare. C'è però un giallo per lo stesso Lavardera, che dunque si becca il giallo pur non entrando. Si riscalda anche Romano, match winner contro il Cefalù che invece ha affrontato proprio il San Giorgio Piana nella scorsa giornata con il pareggio 1-1. Risultato che sicuramente non ha fatto felici i tifosi del presidente Troca. Lungo essa Cosentino, palla che si penna, tocca Gueye, poi Longo sul secondo palo. I cambi di Mister Napoli funzionano alla grande, con Longo che arriva a spizzare dopo il colpo di testa di Cosentino, la semi rovesciata da parte
di Gueye e poi Longo sul secondo palo col piattone, non può nulla Sensai, è veramente impossibile da prendere questa palla. 2-1. Di 2-1 si cambia dunque la musica, oltre che concretamente, anche metaforicamente, della partita, che Longo impiega veramente pochi minuti e fa il gol del 2-1. Si torna dunque in campo. Pane Bianco, bella giocata qui sul lato di sinistra, può rientrare, ruba però il pallone, in questo caso capitano Cerniglia, che va ad allungare il campo su Gueye, sempre molto veloce Duli, però lo tiene ancora Gueye un attimo in vantaggio, poi Duli ritorna invece sull'attaccante numero 9 che chiama anche a gran voce il pubblico, sarà quindi calcio d'angolo, ma bella chiusura di Duli qui, che mette anche il pallone sulla lunetta, dire ok, adesso però battete perché il tempo scorre e qui si vuole recuperare la partita. Mancano 20 minuti, c'è ancora tutto il tempo per il San Giorgio Piana di recuperare questo match. È una squadra forte, abile anche nelle rimonte. Cross dentro, allunga, poi con il piede corso e ancora calcio d'angolo. Rimane giù Capozzucchi, Cerniglia, anche Aiello, eppure Longo in realtà. Qua sul primo palo allontana come può Torres, poi palla che si impenna, ma c'è un tocco di un giocatore in posizione di fuorigioco. Era Sanna Sardo in questo caso. La giocata di Pane Bianco, poi Cerniglia in tackle duro ma sul pallone, infatti rimane giù Torres, non Pane Bianco. Poi palla fuori, sarà rimessa con le mani. Con Messina. Palla restituita. Di Salvo. Gueye mette giù il pallone. Poi è un aggancio a seguire per Manfred. Si è, diciamo, visto un po' di meno in questo secondo tempo. Ha fatto un gran bel primo tempo. Poi nel secondo forse un po' in ombra, ma anche un po' di stanchezza. Credo che si possa perdonare, ma soprattutto devo dire la copertura di difesa del San Giorgio Piana, perché è vero che Manfred è stato un po' in ombra, ma perché la difesa del San Giorgio Piana ha difeso perfettamente. E quindi Duli, Gaio e Tricoli. Ora Gaio è uscito, è entrato in campo Chinnici. Però comunque Manfred è un po' in difficoltà. Che fa una buona giocata. Poi palla che rimane lì. Si chiede un tocco con il braccio, ma non c'è nulla sul tiro di Messina ed è riparte il San Giorgio Piana. Pane Bianco con il sinistro, trova Torres che mette giù una palla complicata con il petto, molto bene, Torres ancora avanza e sul destro può calciare da fuori. Di Salvo blocca, va giù e si prende anche qualche secondo. Capozzucchi con il sinistro, Longo con la punta la tocca per Gueye che prende la velocità a Tricoli, che però è molto pulito e addirittura guadagna la rimessa. Che giocata di Tricoli, che è molto molto bravo qui, fa toccare il pallone per ultimo proprio l'attaccante Gueye. Una gara decisamente ordinata e pulita da parte del numero 6 Corso. Cercava questo pallone sbagliato Chinnici. Gueye prova a rientrare sinistro, destro, si appoggia, va giù, forse fallo ma si continua, senza forse non si continua. Punizione, fallo di Alaimo, è entrato, ricordiamo, al minuto 20 di gioco per Acquaviva. Gueye forse chiedeva anche un giallo, però insomma sembrava un po' eccessivo, visto che il fallo di Alaimo
comunque c'era, ma non da sanzionare con il giallo, perché è stato un fallo cattivo, posizione anche defilata, insomma. Unicamente punizione, siamo anche d'accordo. Il tempo cerca di caricare proprio i ragazzi, la curva del Misilmeri qui che chiede un altro gol. Non è facile perché San Giorgio Piana è una gran bella difesa. Mendola va sul secondo palo molto largo, palla che rimane lì e si riparte poi con la velocità di Salvatore Maltese, scivolata. Ancora il rimpallo per Maltese, lo favorisce, seconda scivolata, Maltese va giù, questa volta forse fallo, no. Si continua. Di Salvo, Mendola, la controlla con il piede mancino, Capozzucchi, poi Costantino, Capozzucchi ancora, c'è largo Mendola, Cerniglia, Sannasardo, poi Longo per Mendola che cambia gioco molto bene per cercare la velocità di Manfred, però se sai in anticipo perché aveva capito tutto prima. Poi rinvio lunghissimo come sempre, questa volta però errato da parte dell'esperto portiere. Minuto 74 di gioco, c'è ancora tanto da giocare, 16 minuti più recupero. Intanto si leva la pettorina Cristian Bisconti, lui che uno di quelli che dalla panchina qualche gol l'ha fatto quest'anno. Un gol per esempio anche contro il Marineo in campionato. Chinnici, la mette giù, la controlla e poi Di Salvo esce con le mani su questo tentativo, mani infatti tra i capelli. È stato veramente vicino al gol più che mai Alaimo. E poi cambio fuori corso, è un doppio cambio, Corso ma anche Scalisi, entrano appunto Bisconti e Di Fatta. La pioggia continua ad aumentare. Minuto 75. Pace con la punta prima che il pallone fosse levato. Bisconti apre dalle parti di Alaimo, poi Torres crossa dentro, allontana come può Mendola, poi Higuaín, c'è la velocità di Manfred ma non lo serve, lo fa soltanto adesso qui Longo, e qui contrasto in piedi di Bisconti sul pallone, duro ma sul pallone. Poi Bisconti mette il pallone fuori sportivamente, però Longo si era già alzato. Palla restituita. Bisconti è stato forse un po' troppo sportivo perché Longo si era già subito alzato, quindi insomma si poteva anche continuare. Però bel gesto da parte delle 17 con il signor Anelli che gli ha detto a Longo avvicinandosi: hai già chiesto grazie? E fa sì. Insomma, educazione prima di tutto anche per il direttore di gara che effettivamente verifica anche questo. Alaimo prende velocità sul Longo, poi il raddoppio, Costantino mette il piedone, Longo rientra, libera quella, passaggio verso Cerniglia che poi si appoggia male e fallo, allontana anche il pallone ed è giallo per Manfred. Quindi calcio di posizione, Bisconti mette il palloneggio. Nel frattempo continuano a riscaldarsi diversi giocatori del Don Carlo Misilmeri. C'è Chinnici ma anche Panebianco sul punto di battuta. Vediamo chi andrà dei due, che il piede di Chinnici è molto educato, più largo invece Alaimo.
Prova invece ad andare dentro Pace, così come non è entrato di fatta. Poi c'è ancora però qualcosina. Insomma, gioco fermo. Ancora colloquio il signor Anelli con Costantino, anche con Maltese a parlare. Alza due braccia Chinnici con il sinistro morbido, testa di Costantino, poi di Salvo. Sentiamo infatti la grande voce del portiere che vuole i compagni larghi. Allora è lunga per Manfred. Poi Tricoli invece è stato molto molto bravo perché Capozzucchi lascia il Longo. Va Mendola a liberarsi Manfred. Poi raddoppio di Visconti, molto bravo qui. Ed è rimessa dal fondo, qui fa una bella chiusura il 17. Poi in precedenza ha rischiato il giallo invece il Don Carlo Misilmeri con Longo, ma anche con Capozzucchi. Due hanno un po' perso troppo tempo. Infatti il signor Anelli li ha un po' bacchettati dicendo non voglio vedere più queste cose. Testa di Capozzucchi, palla su Cerniglia, buona gara per il capitano, anche in una posizione non proprio sua. Lui solitamente è abituato a fare la mezzala, oggi invece da vertice basso. Gueye salta all'uomo, Gueye, bella giocata, ancora, rientra sul sinistro, apparecchia, Mendola la controlla, carica il sinistro, palla fuori, non di molto, mani tra i capelli per Mendola. E questa è un po' un'azione che vediamo spesso con Gueye che porta la palla sulla profondità, rientra sul sinistro, poi non calcia, non mette la palla dentro, la mette a rimorchio perché sa che Mendola è lì, che poi esplode col sinistro. Questa volta però non è andata a buon fine perché la palla è terminata fuori. Palla a cercare Maltese che la controlla, poi di Salvo direttamente con le braccia, presa bassa, ha avuto 80 di gioco. Mister Napoli guarda la Vardera e forse il cambio sta per arrivare. Di Salvo ancora una volta prende qualche secondo in più. Maltese, scusa, Manfredi testa, la mette giù, Aiello, palla lunga per Gueye che prova a rientrare ancora. Gueye doppio passo, sceglie il destro, Gueye mette la palla dentro, non la tocca nessuno, serviva soltanto una piccola deviazione per terminare in porta. Poi qui Longo prende il tempo molto bene da Laimo, palla sul rimorchio, Mendola col destro non vuole calciare, lo fa adesso, non è il suo piede, si vede, palla direttamente su Sesai. Costantino mette giù benissimo Pace, esterno per Torres, va a dialogare con il compagno di giochi maltese. Torres ancora con il destro, deviazione, calcio d'angolo, fa bene a provarlo questo tiro Torres perché è un giocatore che ha nelle corde questo tipo di giocate e anche una deviazione, come abbiamo visto, potrebbe essere dannosa per il portiere e infatti calcio d'angolo. Sarà quindi calcio d'angolo per il San Giorgio Piana. La palla sulla bandierina, rimangono giù Alaimo e Pace. Pace potrebbe essere anche interessante un tiro da lì. Calcio d'angolo, palla che si impenna, poi si chiede un fallo, non c'è nulla però, rimane giù. Forse un colpo in faccia, ma si continua a giocare. Poi scivolata Gueye, se sceglie la velocità fa proprio questo, Duli veloce, però lui è anche Gueye, poi se sai fa una bella giocata qui. Vedete la fascia capitata tanto su Sesai, adesso che si è avvicinato un po' vediamo meglio. È rimasto giù Mendola, poi qualche protesta perché si chiedeva di interrompere il gioco perché quando viene colpita la faccia effettivamente dovrebbe essere però di a fermare il gioco, così non è stato. Poi il traversone con Di Salvo, un'illusione un po' ottica, aveva
quasi portato il pallone vicino alla porta. Capozzucchi dice al direttore di gara, ed effettivamente siamo anche tanto d'accordo con lui, dicendo quando si colpisce a testa bisogna fermare il gioco perché si può anche morire, dice Capozzucchi, questo è il virgolettato. Quando si colpisce a testa, insomma, va sempre fermato il gioco, questo in tutte le categorie, dalla terza categoria alla Serie A, chiaramente, passando pure per il mondo del calcio a 5. Poi Gueye prova ad andare sul pallone, scivolata ottima parte di Tricoli, va giù Cerniglia, fallo, 2 giocatori giù. Poi Sannasardo un po' non accetta le, diciamo, le scuse di pace, ma quindi calcio di punizione, minuto 84 di gioco. E andrà infatti sempre Cerniglia, vediamo nessun cambio però ancora. Guadagna tanti secondi Cerniglia, larga verso l'angolo, autore che al momento sta decidendo questo match. Manfredi di testa la mette giù, Manfred ancora col sinistro, mette giù la palla, sponda per la conclusione del secondo palo. Qui forse avrebbe dovuto calciare Sannasardo, invece ha preferito fare un assist verso Gueye, che si era inserito bene, però da lì forse un tiro ci sta. Se sai libera Duli, va incontro a Visconti, c'è ancora tempo però, perché siamo arrivati praticamente al minuto 85, mancano 5 più recupero, ma crediamo che ci sia un recupero abbastanza interessante. San Giorgio è una squadra che, come ripetevamo anche prima, abile nelle rimonte, quindi vedremo. Intanto Mendola verticale su Gueye, bella palla, c'è però Duli, lo punta interno esterno, ancora Gueye apre tutto per Manfreda, controlla sulla posizione di Sannasardo, va sul sinistro, può calciare, invece apre ancora e spreca tanto, poi scivolata di Mendola che è ammonita e quindi rischia un po'. Poi Capozzucchi, ma c'era una posizione di fuorigioco e Cosentino dice dai il vantaggio però. E andrà Cosentino, Cerniglia, Sannasardo torna dietro, poi Cosentino, adesso Cerniglia, Mendola, lo spazio per crossare, decide invece di appoggiarsi sul Longo, sinistro poi destro, Longo ancora cerca una conclusione, poi scivolata sul pallone, si continua, tutto ok, Longo va giù, ma ancora una volta è un'ottima riconquista della palla da parte delle San Giorgio Piana, che prova a ripartire con Torres, calcia da fuori di Salvo, una conclusione velenosissima perché è partita quasi come se dovesse andare sul secondo palo, poi invece uno strano effetto ha deciso di fermarsi al centro. Di Salvo bravissimo a mettere in calcio d'angolo, si salva dunque il Don Carlo Misilmer. Sarà quindi calcio d'angolo, vediamo la battuta mancina di Panebianco che sistema il pallone e forse lo va anche a toccare, a chiedergli di terminare sulla testa dei compagni. È uno schema, Panebianco va sul secondo palo, un po' troppo. Palla fuori, minuto 86, nel frattempo qualcuno si è levato la pettorina e qualcuno dovrebbe essere Romano, almeno da qui la fisionomia dovrebbe essere la sua. Credo al posto forse di Mendola che è già ammonito, però vediamo. Sicuramente non Cerniglia, non crediamo Cerniglia. Poi protesta un po' Torres, anche giustamente, perché il Don Carlo Misilmeri con un pizzico di esperienza e forse, permettetemi di dire, un po' di malizia riesce a perdere qualche secondino in più, però fa anche parte del calcio, insomma. Bella giocata qui di Manfred con la suola
subisce pure fallo, calcio di punizione, qui altri secondi guadagnati per Mister Napoli, che lo vediamo fare passi destra-sinistra in panchina, non sta praticamente mai fermo Mister Napoli. Adesso in questo momento è in ginocchio, si è rialzato Mister Napoli. Del calcio di punizione, minuto 88 di gioco, mancano 2 più recupero, c'è ancora tutto il tempo però per questa partita, perché queste gare non si decidono mai in 90 minuti, spesso anche andando oltre, palla che si impenna, può arrivarci il Longo che calcia col destro, questa volta la prende decisamente male, era anche una posizione favorevole, poi non impatta bene il pallone e dunque calcio rimessa dal fondo con Sesai che lascia a Duli che batte rapidamente. Infatti Sesai, palla al piede, allarga il gioco da Chinnici. Duli, c'è largo Tricoli ma preferisce andare ancora una volta da Chinnici. Pressione di Manfred, palla con il sinistro ad imbucare sul maltese Torres, fallo di Capozocchi, calcio di munizione, questo è importante perché da quella posizione il gol è di Pellegrino, metro più metro meno, ma crediamo che sia proprio quella la zona. E quindi calcio di punizione. A battere vediamo Chinnici che è un sinistro molto importante. Ha già timbrato il gol su calcio di punizione. Nel frattempo c'è ancora diversi giocatori che si riscaldano sulla panchina del Don Carlo Misimberi, ma nessuno che al momento fa il suo ingresso. Forse Napoli aspetta il 90esimo o comunque aspetta quantomeno di vedere la riuscita di questo calcio piazzato. C'è Visconti ma c'è anche e soprattutto Chinnici, 2 giocatori entrati al secondo tempo che hanno un buon piede, soprattutto Chinnici che col sinistro potrebbe da lì dire la sua, un po' come Pellegrino. Conta i passi, infatti Chinnici. Passettini per Chinnici, prende in pieno la barriera. Poi Visconti l'anticipo a sradicare il pallone. Bella qui la giocata da parte di Messina che apre per Longo, la controlla, poi lascia sfuggire il pallone perché c'è Gueye che lo controlla, va verso l'interno. Gueye ancora può calciare, entra dentro, Gueye va a terra, calcio di punizione. Anzi, simulazione per Gueye che forse si becca anche il giallo, vediamo. È giallo di fatti. Minuto 91, vediamo quanto manca perché siamo già oltre i 90 di gioco. È una gara bellissima, forse tra le più belle di questo campionato, sicuramente. Su questo abbiamo pochi dubbi. Sesai va lungo, poi però va ribattuto, che c'è un cambio. Dunque dentro Romano, forse fuori Gueye. E fuori infatti Gueye, credo sia stato un cambio un po' dell'ultimo momento, perché questa munizione potrebbe avere anche un attimino influenzato le scelte di Mister Napoli. Va Sesai, testa da parte di Messina che poco fa ha fatto un gran bello scatto, poi tacco di Duli rischiando, Manfred va giù, adesso è l'unico attaccante, Sanna Sardo forse si alzerà o Mendola anche a dare supporto, infatti Mendola va sul sinistro, chiedono ai compagni, qui sentiamo la voce di Capozocchi che non smette di urlare dicendo al compagno tienila a calcio d'angolo, tienila lì sulla bandierina perché bisogna perdere quanto più tempo possibile. Lo ha fatto Mendola, non ci è riuscito benissimo perché la palla è nuovamente il San Giorgio Piena che può attaccare, poi Chinnici va giù, fallo giusto di Sanna Sardo. Duli, palla lunga per il controllo di Maltese che scivola un po', allontana Aiello. Partita come sempre di questo giovane giocatore molto pulita, perché è un giocatore che
nonostante la giovane età, classe 2007, è un giocatore che non rischia mai la giocata, fa sempre la cosa giusta, quasi qualcuno direbbe il compitino, ma in realtà non è un compitino questo, perché fare la cosa giusta sempre nel momento corretto non è mai facile. Intanto cambio con l'ingresso in campo di Rangel Muzzo per dare forza un po' alla difesa fuori Sannasard, quindi questo è un cambio fuori centrocampista, dentro un difensore. Insomma, Mister Napoli si vuole difendere, perché prima ha levato un attaccante, ha messo un centrocampista, ora addirittura leva un centrocampista, mette un difensore. Insomma, è abbastanza chiaro. Nel frattempo non abbiamo capito quanto sia stato il recupero da parte delle signora Neli, però manca sicuramente molto poco, ma ancora c'è spazio per giocare. Duli, Sesai si chiama anche il portiere a giocare la palla con i piedi, sempre molto preciso. Torres il dribbling sbaglia perché Longo è fresco, poi il rimpallo non lo favorisce. Pane bianco, bella giocata, va verso l'interno sinistro, morbido in mezzo per l'aggancio con il petto, la bella palla dentro per Alaimo, chiude ancora una volta Mendola spazzando come può. Duli, Sesai con la coscia, pressione di Manfred. Duli ancora, regala il pallone a Cerniglia. Adesso potrebbero chiudere la partita, vediamo, palla per Longo che viene chiamato a tenere lì il pallone, poi sceglie invece il compagno. Cerniglia spara addosso a Sesai e dunque fallisce il match point. Il Don Carlo Misilmeri al minuto 94, c'è ancora tempo per giocare a testa di Cossentino, anzi no, di Muzzo, che si è schierato come praticamente come esterno a destra, ma in realtà è molto difensivo, un terzino aggiunto in una difesa a 3, diciamo così, non esiste nel modulo, però credo che renda benissimo l'idea. E poi con questa azione finisce la partita e vince il Don Carlo Misilmeri questo scontro diretto importantissimo contro il San Giorgio Piano dopo 94 minuti di fuoco. Una gara bellissima che voi amici di Sportisiri ci avete sicuramente tenuto, anzi ci avete tenuto compagnia in questi 94 minuti molto molto divertenti con entrambe le squadre che ricordiamo fanno parte della galassia Sportisiri. Insomma, vi ringraziamo anche per seguirci fin da inizio campionato. Intanto in questi 94 minuti l'esito ha visto sorridere, ha fatto sorridere il Don Carlo Misilmeri, che vince dunque con il risultato di 2-1 nel primo tempo, la rete di Pellegrino e poi il secondo gol, quello decisivo, che insomma ha dato anche la vittoria per questi 3 punti molto molto importanti dalla panchina decisa da Longo. In mezzo invece la rete delle San Giorgio Piana, che ha comunque fatto una gran bella partita su calcio di rigore con Giovanni Pace. Noi come sempre vi ringraziamo per averci tenuto compagnia. Qui da Marco Genduso di Sportisiri è tutto, vi ringrazio ancora e alla prossima.